Alle prime luci del mattino, un uomo da solo lungo l'autostrada lascia il suo cuore incollato al finestrino. Da solo lungo l'autostrada, alle prime luci del mattino lascia il mio cuore incollato al finestrino. Illogica allegria di Basilio Santoro. Pensieri, parole, paesaggi sonori, riflessi nel parabrezza di un'auto con andamento lento. Io sto bene, la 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 la. Questa è logica allegria, proprio ora, proprio qui. Fernanda Pivano, a 93 anni, se n'è andata. Se n'è andata in una sera di agosto del 2009. Che donna, che vita. Che poi è grazie a lei che abbiamo conosciuto molta della bella letteratura americana. Soprattutto quella della Beat Generation, il movimento artistico, poetico e letterario nato alla fine degli anni 50. Jack Kerouac, Allen Ginsberg, William Burroughs, Gregory Corso, Neil Cassidy, Gary Snyder, Norman Mailer. Il beat è il viaggio dantesco, il beat è il Cristo, il beat è Ivan, il beat è qualunque uomo. Qualunque uomo che rompa il sentiero stabilito per seguire il sentiero destinato. Questo dicevano quei poeti. Il beat, ci aggiungo io, era Fernanda Pivano, che girava con un pappagallo ara verde giallo sulla spalla per le strade di Milano, in perfetto stile Beat Generation, come sarebbe piaciuto tanto a Jack Kerouac. You damn little beautiful girl, you are Fernanda Pivano. I am, yes. You are a great intellectual girl of Milano. People no, hate you Milano. Because you're beautiful, that's why they hate you. You think so? Boom, boom, boom. Boom, boom, bang. Bang. Hello, boom. Boom, no, right. See, I'm always talking with my hands, see? I get the habit here. The French do that too, of course. See, I am French, don't you forget it. Will you tell us something about what you think? I wish I could speak Italian. Signorita. But no. It's not important. Signorina. Signora. Never mind. Je désirais beaucoup de vous répondre en français, mais je ne peux pas parler italien. Mais ça ne fait rien. Ça ne fait rien, vraiment. And will you tell us something? Parle assez peu français, tu devais écouter des fois. Tu veux que je parle français? Boum, boum, boum. Boum, boum, boum. Oui. And do you think you are going to write something about Italy? Crede che scriverai qualche cosa sull'Italia? You don't have to. I've I know that you don't have to, but maybe. Well, if I do, knows. I won't tell nobody. No, this is nada. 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 Will you tell us something about the way this novel of yours, Big Sur, came into being? It's a true story, that's all. I know that, but it happens quite often that your stories are true. Accade sovente che le tue storie siano vere. Non c'è una I got mad. You got mad. I said I gotta make $1,000, and I wrote it. Ecco. The story was already there. A true story is already. Mm-hmm. See, I got millions of true stories in my mind. Mm-hmm. So if I get mad, I get sore. I get telling mm-hmm. I get sore, mm-hmm. not mm-hmm. mad, but sore. Mm-hmm. I write it. Sei entrato in crisi e hai scritto questo libro per guadagnare $1,000. If you had not to do something to make the money. Oh, I'd be a mailman. You'd be a mailman, un postino. Postino. Oh, that's
And why? Why a mailman? Because that's what the, what's his name? Trollope? Trollope? Yeah, Trollope. Trollope? The English novelist, Trollope. Yes. He was a mailman. He was a mailman. Or perché was Trollope era un postino. Yes, and so, e così potresti andare in bicicletta. Yeah, and then he wrote all those big books about... Quando ci furono gli attentati dell'11 settembre, Fernanda Pivano dichiarò: con molto dolore per i morti e per la tragedia, devo dichiararmi perdente e sconfitta, perché ho lavorato 70 anni scrivendo esclusivamente in onore e in amore della non violenza e vedo un pianeta cosparso di sangue. Sono passati 8 anni da quell'11 settembre e ancora la follia della guerra appartiene all'essere umano, o meglio, disumano. Fernanda Pivano, che ci ha fatto anche conoscere l'antologia di Spoon River di Edgar Lee Master e che ha sempre seguito il suo destino come una perfetta artista della Beat Generation, ora si ritrova a riposare a Genova, vicino al suo tanto amato Fabrizio De André, che di quell'opera ha anche cantato: dormono, dormono, dormono sulla collina. Alla prossima in Logica Allegria e buona strada a tutti noi. Dove se n'è andato Elmer, che di febbre si lasciò morire? Dove Herman, bruciato in miniera? Dove sono Bert e Tom, il primo ucciso in una rissa e l'altro che uscì già morto di galera? E cosa ne sarà di Charlie, che cadde mentre lavorava e dal ponte volò, volò sulla strada? Dormono, dormono sulla collina, dormono, dormono sulla collina. Dove sono Ella e Cat, morte entrambe per errore, una di aborto, l'altra d'amore? E Maggie uccisi in un bordello dalle carezze d'un animale, Edith consumata da uno strano male, e Lizzie che inseguì la vita lontano e dall'Inghilterra fu riportata in questo palmo di terra. Dormono, dormono sulla collina, dormono, dormono sulla collina. Sono i generali che si fregiarono nelle battaglie con cimiteri di croci sul petto. Dove i figli della guerra, partiti per un ideale, per una truffa, per un amore finito male, hanno rimandato a casa le loro spoglie nelle bandiere legate strette perché sembrassero intere. Dove Jones il suonatore, che fu sorpreso dai suoi 90 anni e con la vita avrebbe ancora giocato. Lui che offrì la faccia al vento, la gola al vino e mai un pensiero, non al denaro, non all'amore, né al cielo. Lui sì, sembra di sentirlo cianciare ancora delle porcate mangiate in strada nelle ore sbagliate. Sembra di sentirlo ancora dire al mercante di liquore: tu che lo vendi, cosa ti compri di migliore?